la compagnia di Ulrich von Stankerberg da Bolzano la compagnia d'Arme e Strada Gemata da Treviso la compagnia delle trici porte da Bologna da Ravenna la compagnia del doppio soldo da Verona la compagnia dell'Ariete da San Gemini Militum Vires da Lucca Plantagenet Medieval Sociesi dall'Ighilterra la compagnia della Torlonga da Padova principessa con te da Gorizia da Gorizia la compagnia della Mandragora la compagnia della Mandragora la Parma la compagnia dell'Atergeste da Trieste i Vich Ferri da Trieste la compagnia di Squazzacoli da Montagnana la compagnia della Rosa da Mantua la Sagra! la Sagra! la Sagra! la Sagra! la Sagra! la Sagra! e i Griponi Rampanti da Lucca! la Sagra! la Sagra! la Sagra! la Sagra! la Sagra! i paletti di rovenna i palestrieri del mandraggio di l'arco ma non stai manda buon odore la scala shhh shhh wooooo Avere! Ricciela Te fa lo sfido, vedi che sono tutti Sono i benefici, però è che sono tutti Applausi Sono tutti i benefici Molte d'orbi! Molte! Grazie! Oh, quella è fonda! Perciò è l'arco! Perciò è l'arco! Tirare! Perciò è l'arco! Tirare! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.